Ciao a tutti ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. In questo video voglio raccontarvi di una storia di reale possessione demoniaca. Una storia che veramente ha messo in ginocchio tutta la Francia, e a dimostrare tutto questo, come potete leggere anche in descrizione, ci sono delle vere e proprie documentazioni cliniche. Ma raga, come sempre prima di cominciare vi ricordo di iscrivervi al canale, di attivare tutte le campanelline, di lasciare un bel like e di commentare tantissimo. Ma tenetevi forte perché si tratta di due ragazzini figli di coniugi Burner, ovvero Giuseppe e Teobaldo, rispettivamente di 9 e di 8 anni. Questi ragazzi vivevano a Ilfurt, un villaggio di Alsazia, tra il 1864 e il 1869. A quel tempo il piccolo Teobaldo aveva avuto almeno una trentina di volte l'apparizione di uno spirito che lui definiva essere il suo maestro. Questo spirito si mostrava anche a livello visivo e aveva un volto molto strano, perché invece della bocca aveva una specie di becco d'anatra, al posto delle unghie delle mani aveva una specie di artigli simili a quelli dei gatti, e come piedi normalissimi di una persona aveva delle zampe simili a quelle di un cavallo. Ma non è finita qui, perché il corpo era ricoperto interamente di piume. Ogni volta che questo spirito appariva a Teobaldo, gli appariva praticamente sopra il suo letto, minacciando di strangolarlo. E ovviamente il piccolo, tutto impaurito e stranito, si lanciava verso di lui per prenderlo in qualche modo, per difendersi. E ogni volta, pensate un po', che gli apparivano in mano delle luride piume che poi donava come se nulla fosse a tutti i presenti. E ragazzi, tutto questo è successo in pieno giorno, in presenza di almeno un centinaio di testimoni, ed erano tutti uomini serissimi, persone non creduloni e tra l'altro anche molto perspicaci. Ma tra di loro dovete sapere che c'erano anche dei medici, e dopo innumerevoli controlli e verifiche hanno letteralmente confermato che non c'era alcun tipo di inganno in tutto quello che accadeva, ma anzi erano tutti quanti sotto shock per tutto quello che vedevano. Ma ritorniamo un attimo al fatto delle piume, perché queste piume che il ragazzo donava praticamente a tutte le persone che erano presenti puzzavano di muffa, erano tutte sporche. Ma la cosa ancora più strana, raga, tenetevi forte, perché non riuscivano neanche a dargli fuoco. Ovvero, queste piume, in poche parole, anche messe su un camino totalmente acceso, non prendevano fuoco e non cambiavano nemmeno di colore. Pensate un po' che spesso e volentieri i corpi dei due fratelli si gonfiarono talmente tanto che sembravano esplodere da un momento all'altro. Ma non solo, perché mentre rigurgitavano, oltre alla schiuma usciva anche dalla loro bocca piume, schiuma e muco, mentre i loro vestiti si riempivano di tutte quelle piume sparse praticamente per tutta la casa. Nella loro camera questi due fratellini erano spesso e volentieri inondati da uno stranissimo e fortissimo soprattutto calore, non sopportabile anche in pieno inverno. E a chi si stupiva dalla reazione di questi piccoli, il demonio ridendo gridava loro: "Sono un buon fuochista, non è vero? Se venite a casa mia non vi lascerò morire di freddo, statene certi." Moltissime sono state le occasioni e i metodi per mostrare odio verso il sacro, ovviamente anche addirittura con nomi e appellativi veramente molto offensivi e ingiuriosi. Eppure in questa atmosfera di odio, una cosa davvero molto interessante e strana era il totale atteggiamento di rispetto nei confronti della Madonna. Raga, qui apro un attimino una parentesi, non so se alcuni di voi lo sanno, ma il demonio contro la Madonna non può fare assolutamente nulla, anzi ha veramente una paura incredibile, ed è proprio qui che si spiega questo comportamento. Comunque andiamo avanti, perché mentre il demonio derideva tutto ciò che era sacro, senza ovviamente fare alcun tipo di eccezioni per Dio stesso, il demonio, come vi ho detto poc'anzi, non osò mai insultare la Madonna. Alle persone che gli chiedevano il motivo del perché non insultava la Madonna, il demonio o i demoni che avevano preso possesso dei loro corpi hanno risposto che non ne avevano diritto. E qua, raga, tenetevi forte, perché hanno detto: "La marionetta sulla croce me l'ha proibito." La cattiveria del demonio raggiungeva l'apice quando qualcuno gli buttava contro dell'acqua santa, ovviamente. Pensate che una volta il sindaco, perché era presente anche lui, gettò sulle dita di Teobaldo qualche goccia di acqua santa e il piccolo venne preso da una fortissima agitazione finché non si calmò e si lasciò andare completamente.
In questo caso, quando succedono questi fenomeni, significa che il demonio in qualche modo è come se volesse prendere una pausa perché è stanco, è esausto, quindi lascia stare per un attimo il posseduto. Ma quando Teobaldo ricominciò un attimino a riprendere le sue forze, si mise a strisciare per terra e si nascose sotto il tavolo. E questo lo fece quando vedeva che non poteva fuggire da nessuna parte. Il signor André ci dice che quando la suora gli portava degli alimenti, lasciava cadere appunto in questo cibo delle gocce di acqua santa, o comunque li sfiorava con un oggetto sacro, ma Teobaldo se ne accorse. E la cosa strana è che tutto quello che faceva questa suora veniva fatto in cucina, mentre invece lui era nella camera da letto. Quindi come poteva saperlo? Non poteva. Comunque in ogni caso, quando la suora arrivava col vassoio e con le portate, lui si avvicinava molto sospettoso e guardava attentamente il cibo che gli era stato portato, ma lo rifiutò quasi sempre dicendo queste parole: non ho fame, c'è della sporcizia lì dentro, oppure è veleno. E sapete cosa dovettero fare per farlo mangiare? Dovettero portargli altro. Ma la stessa cosa accadeva con le bevande. Ma arriviamo adesso a parlare di tutti i tipi di lingue che parlavano quei piccoli, perché parlavano soprattutto lingue morte da secoli e secoli. Quindi non si tratta solo di aramaico antico, ma anche di molte altre lingue che da tantissimi secoli sono dimenticate, sono praticamente sconosciute addirittura. Ma non solo questo, anche se effettivamente questa è la cosa più strana, ma rispondevano senza batter ciglio in un solo istante in francese, il latino e in spagnolo. Pensate che capivano e rispondevano anche in dialetto della Francia e della Spagna. Quindi ragazzi, non il classico francese o lo spagnolo, ma qua si sta parlando proprio dei dialetti che venivano utilizzati nelle varie parti di quei posti. Di Teobaldo poi, tra l'altro, si dice anche che parlava perfettamente le lingue senza un minimo errore grammaticale e spesso e volentieri parlava per giornate intere nel più puro francese che potesse esistere, come se fosse in qualche modo la sua madrelingua, ma soprattutto in un modo in cui un ragazzino di 9 anni era impossibile che parlasse in quel modo. Ma ragazzi, qui arriviamo a una cosa ancora davvero più pesante, perché questi ragazzini hanno mostrato più e più volte di conoscere il pensiero delle persone, praticamente gli leggevano nella mente. Pensate che rivelarono addirittura oggetti nascosti, avvenimenti lontani e molto altro, cosa che ovviamente quei ragazzini non potevano mai sapere, ma poteva saperlo solo il diretto interessato. Pensate che un giorno molte persone che si trovarono nella camera, Teobaldo fece il gesto di tirare una corda, ma questo gesto che fece era riferito in particolar modo a una ragazza che era lì, davanti al suo letto, molto vicino a lui. E questa ragazza capì subito che era rivolto a lei. E sapete perché? Perché Teobaldo continuava a fissare solo lei dall'inizio fino alla fine. La ragazza infatti appena vide questo atto le chiese subito: per chi suoni? E Teobaldo rispose subito: per Giorgio Cunegel. E sapete chi era? Proprio il padre di questa ragazza. La figlia di Giorgio era presente per puro caso in quella camera e ovviamente tutta spaventata gli rispose: bugiardo, mio padre sta benone e lavora da muratore alla fabbrica di un piccolo seminario. Il ragazzino a questo punto gli rispose: starà benissimo, ma devi sapere che è caduto e se non mi credi vai a vedere. Questa povera ragazza prese tutte le sue cose e in fretta e furia scappò subito, andò alla fabbrica per vedere se effettivamente era vero quello che Teobaldo gli aveva appena raccontato. Ma una volta giunta sul posto, purtroppo, veramente suo padre cadde da un'impalcatura e si fece anche veramente molto male, perché infatti si era rotto la spina dorsale. Nessuno, e dico nessuno raga, a Ilfurt conosceva ancora la disgrazia, perché il tutto era accaduto pochi minuti prima. Il demonio, pensate un po' che attraverso i piccoli svelava anche avvenimenti accaduti nel più remoto passato e che erano sconosciuti totalmente ai presenti. Inoltre prediceva giorni prima, ma anche di settimane, avvenimenti che sarebbero accaduti in futuro. Ragazzi, dovete sapere che tutto quello che loro avevano predetto si era davvero verificato e l'avevano descritto, pensate un po', nei minimi dettagli.
ed è così che è stato. Teobaldo, o forse è meglio dire il demonio, si divertiva a comunicare con i presenti, diceva loro i loro vizi, i loro peccati, ma soprattutto i loro segreti più profondi, tutto ciò che loro non avevano mai avuto il coraggio di dire agli altri, di raccontare, e fece questo proprio per il gusto di vederli scappare terrorizzati. Ma non è finita qui, perché Teobaldo predisse la morte anche di diverse persone. E qua vi faccio un esempio, perché circa 2 ore prima del decesso di una persona chiamata Müller, Teobaldo si inginocchiò sul letto e fece l'atto ancora una volta di tirare sta corda. E raga, lascia proprio voi l'immaginazione, perché dopo 2 ore questa signora morì. Come vi ho detto prima, questo ragazzo parlava di avvenimenti di 20 anni, 30 anni, anche di centinaia di anni prima che accadessero, e infatti successivamente si scoprì che tutti quegli avvenimenti accaddero davvero. Ma ad un certo punto succede l'incredibile, una cosa che ha sbalordito e ha spaventato nella maniera più pazzesca tutte le persone che erano presenti, perché i 2 ragazzini improvvisamente iniziarono a levitare come se fossero alzati da 2 mani invisibili, ma non si sollevarono solo loro, ma anche la sedia su cui erano legati. Una volta che furono a mezz'aria, o quasi addirittura anche di più, i ragazzi furono sbalzati con una violenza pazzesca da un lato della casa e la sedia dall'altro. Ma purtroppo pochi istanti dopo anche la madre Burner subì lo stesso trattamento. Ma una volta ricaduta per terra, anche i suoi figli ovviamente, non si fecero alcun male, non sentirono alcun dolore. A questo punto una suora presente prese un crocifisso e glielo appoggiò sul collo di Giuseppe. A questo punto quel crocifisso si contorse tutto e prese la forma di una normalissima X. Pensate che ha mantenuto la stessa forma fino a quando è rimasto appoggiato al piccolo. Ma non è finita qui, ragazzi, perché uno scapolare appoggiato sulle sue spalle si sollevò in aria disegnando un grandissimo cerchio per poi andare a cadere violentemente sulla testa di Werner, che era una persona capitata lì per caso anche lui. Ma ragazzi, qui andiamo avanti, andiamo oltre, perché dovete sapere che questi ragazzini si arrampicavano anche sugli alberi come se fossero dei gatti e poterono addirittura appendersi a rami così sottili senza che loro si spezzassero. I continui esorcismi, molto lentamente, iniziarono fortunatamente a indebolire il demonio. Infatti, durante l'ultimo esorcismo, mentre il ragazzo era sospeso a mezz'aria, il demonio con una voce gutturale lanciò un grido terrificante di sofferenza e immediatamente dopo disse queste altre parole: "Adesso sono costretto a cedere". Appena finito questa frase, il ragazzo iniziò a contorcersi come se fosse un serpente schiacciato e per finire si sentì addirittura anche uno scricchiolio proveniente dal suo stomaco. Lui iniziò lentamente a snodarsi, si riallungò prendendo la sua classica forma di una persona e ricadde a terra come se fosse morto. E a quel punto fortunatamente il ragazzo era libero. L'ultimo esorcismo aveva funzionato e il demonio aveva lasciato il suo corpo. I testimoni presenti alla terrificante scena rimasero sconvolti e letteralmente a bocca aperta. Teobaldo in quel momento venne preso in braccio e messo nel suo letto e pensate un po' che dormì per circa 1 ora e si vedeva che il suo viso era molto più rilassato, molto più tranquillo. Pensate che oggi da Dilfurt, in omaggio a questo episodio, è stata installata una statua della Vergine Maria. Ragazzi, io spero che questo video vi sia piaciuto, anzi che anche questo video vi sia piaciuto. Se è così, mi raccomando, non dimenticatevi di iscrivervi al mio canale, tempestate di like a questo video, attivate tutte le campanelle e commentate. Noi ci vediamo prestissimo nel nostro prossimo video. Ciao a tutti ragazzi e stay tuned!